Daydream anticipazione episodio 112. Jeanne e Sanem rimandano il loro matrimonio. Tutte e quattro le ragazze si incontrano per confrontarsi e Mireille e Jeanne raccontano di quanto sia comprensivo Nihat, accettando le scuse di Mireille. Jeanne aggiunge poi che lui e Sanem hanno parlato e hanno deciso di aspettare senza affrettare il loro matrimonio, vista la situazione. Purtroppo vengono interrotti dalla telefonata di Yuma. La donna suggerisce al figlio e Mireille di andare a parlare con Mekhibe per trovare una soluzione. Dunque, poco più tardi, davanti agli Edin e ai figli, Yuma afferma di avere buoni propositi e suggerisce che i due ragazzi vadano a vivere assieme. Nihat concorda con Yuma e dice a Leila di prepararsi. Leila saluta i genitori per andarsene con il neomarito, mentre nel quartiere si continua a spettacolare. Mekhibe è molto affranta e piange e Mireille la rassicura che si prenderà cura di sua figlia. Poi la ragazza sale in auto con Mireille e la suocera, mentre Jeanne e Sanem li seguono con l'auto di Jeanne. In auto Mireille dice che sta cercando una casa e Yuma presenta a Leila la sua lista delle cose da fare. Jeanne e Sanem intanto discutono delle auto sportive e familiari e della loro valenza in termini di assunzione di responsabilità rispetto al matrimonio. Sanem avanza l'ipotesi che Jeanne non sia poi così convinto di tutto questo. Nel frattempo anche Muzaffer si presenta in agenzia con un bellissimo mazzo di fiori, chiedendo a Guliz di sposarlo. La ragazza afferma che ha bisogno di pensarci. Arrivano tutti a casa di Ivit, per ora Leila e Mireille vivranno lì, nell'attesa di trovare una nuova casa. Yuma invita la ragazza a sedersi e mentre gli uomini si allontanano esalta il nome di Ivit e il loro standard di vita, ricordando a Leila che non vive più nel quartiere. Mentre Jeanne e Sanem siedono sul letto di Mireille, ascoltano la lettura della lista di Yuma per Leila, nella quale compaiono un addio al celibato delle lezioni di ballo. Jeanne fa presente alla madre che la sua lista è troppo impegnativa. Yuma invece suggerisce che Jeanne e Sanem si sostituiscano a Mireille e Leila per aiutarli nelle cose da fare. Jeanne e Sanem allora vanno alla ricerca di una nuova casa per gli sposi, ma mentre immaginano come possano essere sistemati gli arredi, i due iniziano a discutere a causa di opinioni differenti. Jeanne poi rimane sconvolto nel sentire Sanem parlare di camere da letto dei bambini e le dice che non c'è ancora bisogno di parlare di bambini. Nel frattempo, alla casa editrice tutti si congratulano con Leila per il matrimonio, anche se Icit non è molto felice. Leila se ne accorge e gli dice che brevemente tornerà a lavorare. Jeanne e Sanem si recano a prenotare il viaggio di nozze, ma hanno idee opposte. Lei pensa a un viaggio romantico, lui a una luna di miele in mezzo alla natura. Poi tornano alla casa editrice e dopo aver raccontato il tutto a Mireille e Leila, Jeanne saluta Sanem e le dice che andrà a prenderla più tardi. Le due sorelle rimangono sole e Sanem esprime la propria tristezza alla sorella, sapendo che andrà a casa e lei non ci sarà. Entrambe si dicono che si mancheranno. Sanem torna quindi nel quartiere e trova Ayaan ferita e sconvolta. Si siedono a parlare e Sanem si scusa con l'amica per l'accaduto, ma Ayaan ha mai perso fiducia nell'amore. Sanem la invita a non pensarla così, le basti guardare lei Jeanne. Ayaan dice a Sanem che è nel suo cuore. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!